Se tu guardi intorno a te, tu non hai da scegliere, quello che tu cerchi qui, non cambiare mai. Io sarò la musica, l'avventura splendida, la compagna magica che ti divertirà. E i programmi soliti che non dà la carica, tu che puoi rifiutali, sintonizzati su me. Puoi rifiutare anche la nostra amica che voleva sentire, la nostra aurora di Arzignano. Con la storia di Marco il clan, dammi un bacio. Allora, andiamo subito con l'almanacco di oggi. Frato Indovino, San Eudone, non ha proverbi, luna piena, stamattina alle ore 9.57, anzi stasera alle 9.57. Mentre per il nostro almanacco di Barba Nera, ci ricorda San Massimo, il proverbio dice l'argento tondo comprerà il mondo. Schopenhauer, per le frasi famose, ogni giornata è una piccola vita, ogni risveglio è una piccola nascita, ogni nuova mattina è una piccola giovinezza. E con queste belle parole andiamo subito a sentire la prima canzone di Stasera. Grazie. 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 Al nostro amore, io e te dobbiamo brindare, mi sembra ieri tu timida, io emozionato, che brivido mi dai. Tutta la vita, io e te l'amore, abbiamo promesso, restiamo ancora noi, na na na, innamorati più di allora, tu mi sai dare la felicità. Il nostro cuore non è età, è sempre giovane sarà, più basso il tempo sai, più ho bisogno di noi, per niente al mondo mai. Non è età, io non ti perderei, trascorre il tempo, veloce ma, amore il nostro cuore non è età. Il nostro cuore non è età. C'è chi non trova mai nella vita, il vero amore che guarisce ogni ferita, ma tu sei mia e non ti lascio andare mai, da qui all'eternità. Perché ogni giorno che passa io e te, abbiamo voglia di stare sempre insieme, na na na. Abbiamo dentro quel tocco di follia, di fantasia, di complicità. Il nostro cuore non è età, è sempre giovane sarà, più basso il tempo sai, più ho bisogno di noi. Per niente al mondo mai, io non ti perderei. Trascorre il tempo, trascorre il tempo, veloce ma, amore il nostro cuore non è età, il nostro cuore non è età, è sempre giovane sarà. Segnatevi questa data. Il 19 novembre si riapre con un nuovo team, è sempre io, Nancy DJ, The Original Woman. Che ne dite? Apriamo? Un albergo per la nostra salute, perché vi porto a Montegrotto Terme, le terme famose, le uniche terme curative che ci sono in Europa. Eccolo qua, stiamo parlando dell'hotel Antoniano. Guardate la bellezza, attenzione ai prezzi, chi ha tempo non perda tempo. Allora, 049 79 41 77, se volete informazioni, prenotarvi, ricordatevi che siete telespettatori di Viva la Musica. Tra poco parleremo anche della possibilità con l'impegnativa medica di farvi i fanghi o le inalazioni, ecco i fanghi per le artriti, le artrosi, le inalazioni per le prime vie respiratorie. Guardate che reparto cure ha l'hotel Antoniano, uno dei più grandi d'Europa come reparto cure. E guardate questi prezzi. Vi potete fare un weekend 200 euro pensione completa, una settimana pensione completa a 600 euro. E pensate, cure termale una settimana con l'impegnativa a 144 euro, sei bagni, sei fanghi, sei fanghi termali con sei bagni termali. E poi costa ancora meno le inalazioni. Poi c'è tutta la parte dedicata allo spa, quindi la sauna, il bagno turco. Adesso tra poco vi faccio vedere queste foto che sono veramente meravigliose. Si mangia divinamente e attenzione perché se non abitate lontani potete andarvi a fare le cure senza fare la pensione. Andate solo dentro l'albergo a farvi le cure. È chiaro che se abitate lontani questo diventa difficile. Invece diventa importante da qualsiasi parte abitiate farvi un bel weekend o una settimana. Guardate anche questi ambienti che sono veramente fantastici. Eccolo qua, belli, belli, modernissimo. E poi ogni sera ci si diverte, c'è musica, insomma, è qualcosa di strepitoso. L'hotel Antoniano a Montegrotto Terme vi aspetta per voi, per la vostra salute, per il vostro benessere, per il vostro relax. E vi offre questa canzone. Fanno male i pugni in faccia e le tasse ancora di più, le bollette e abbonamenti che mi hai lasciato tu. Fanno male certo i calli e direi un mattismiche, ma una cosa insopportabile sono le corna che mi fai. Corna, ho detto corna, se ritorni non ti pentirai. Corna, sì, ho detto corna, giuro che non ti pentirai. Io sono un uomo pensionato, ma in gran forma ed è perciò, a una donna divorziata, io non riesco a dire no. Sì, capisco, tu sei libera e fai tutto ciò che vuoi, ma un dolore insostenibile, sove corna che mi fai. Corna, ho detto corna, se ritorni non ti pentirai. Corna, ho detto corna, giuro io non ti trattirò mai. E resta qui con me, ma che male c'è, se fai finta di essere la donna giusta che è. Non mi combina guai, te hai già fatti sai, il tuo cuore mi regalerai. Fanno male i pugni in faccia e le tasse ancora di più, le bollette abbonamenti che mi hai lasciato tu. Fanno male certo i caldi e i reumatismi che va a una cosa insopportabile, sono le corna che mi fai. Corna, ho detto corna, se ritorni non ti pentirai. Corna, sì ho detto corna, giuro che non ti trattirò mai. Let's go guys! Corna, ho detto corna, io ti giuro non ti pentirai. Corna, ho detto corna, no torna, giuro che non ti trattirò mai. Giuro che non ti trattirò mai. Le corna fanno male sai. Avrò cura di te, è l'obiettivo dell'hotel Antoniano a Montegrotto Teo. Vi accoglieremo nel reparto cure tra i più grandi d'Europa. 18 vasche per la fangoterapia, ideale contro le infiammazioni causate dall'artrosi. E le inalazioni per i trattamenti delle prime vie respiratorie. E con l'impegnativa del vostro medico potrete avere 6 fanghi e 6 massaggi per una settimana di cure a 144 euro. Avrò cura di te, è l'obiettivo dell'hotel Antoniano di Montegrotto Terri. Perché voi siete preziosi. È il momento di salutarvi, lo facciamo prima col paginone ricordandovi gli appuntamenti, sia quelli tra qualche ora e anche quelli dei prossimi giorni. L'Aquarius tra poco vi aspetta col Paradiso Latino, tutte le sale dedicate al latino. Domani l'orchestra di Luca Roncari, ingresso a ballo 10 euro con consumazione, oppure la promozione con l'ingresso 20 euro, mangio e balla con la pizza e tutto il resto. Poi domani invece, domenica scusatemi, all'Aquarius con Barbara Abiti, alla console, ospite Luca Dior, eccoli qua. Dal pomeriggio, dalle 14.30 in poi. L'Eurobite a Castelfranco Veneto, domani sera vi aspetta con Daniele Cordani. E domenica l'orchestra in canto, pomeriggio e sera. Alain Desireone di Fonte, fra pochissimo, Angelo Pedretti per farvi ballare. Domenica dalle 16, Silvia Urbani, ingresso a ballo 8 euro. Aperitivo, pizza, bibita, caffè e ballo 20 euro. Il Nordeste, Galdogno e Vicenza, tra poco vi aspetta con Omar Lambertini. E poi Maurizio Medeo, domani sera, con tutte le sale, oltre al liscio latino di 60-80 a discoteca, è aperto il servizio in pizzeria. Il Gambaro vi aspetta i mercoledì con il DJ Renato. Stasera, tra pochissimo, cena e ballo con i rodigini, quindi chi vuole, oppure solo ingresso con consumazione 10 euro. Al Gambaro, il 27 novembre, c'è il compleanno di Linda Biscaro, ospite Omar Codazzi, c'è la cena, 35 euro. E il giorno 28 domenica, il pranzo, con la festa del Bollito, con il DJ Renato, 30 euro, ospite Igor Chimetto. L'Hollywood, palaliscio a Sanzano. Tra pochissimo ballerete con Giancarlo, la Santa Monica Band. Domani sera in Sabia, c'è sempre il servizio pizzeria aperto. Mentre, tra pochissimo, anche il Palamasere, via Motte 22 a Maser, con la nuova pista da ballo di oltre 800 metri quadrati, vi aspetta con Alex DJ So, eccolo qua. Quindi ingresso con consumazione. Il Palmariva Fossalte di Porto Graro, protagonista Marco Elclan, tra pochissimo e domani sera all'orchestra Linda Biscaro. Anche qui, sapete, la formula, 18 euro, chi vuole cenare lì, o 20 euro sabato, e tutte le sale, oltre la sala orchestra. Tra pochissimo, quindi con il bocca al lupo, riapre il Papillon con Nancy DJ alla console. Poi domani sera Mattia Agostini, domenica pomeriggio e sera Nancy DJ. E ancora, tutto in una notte, Marco Elclan, protagonista, il quadrifoglio, sabato prossimo, non domani, ma sabato 27 novembre, con anche le sale latino, sala revival, e anche i menù, per chi vuole cenare lì, con l'ingresso compreso, menù pizza, 23 euro, oppure tagliata, oppure menù vegetariano. Questo era il nostro paginone. E adesso, naturalmente, spazio ai festeggiati di oggi, con grande piacere, iniziamo con un bel anniversario di matrimonio per Virginia e Antonio, che festeggiano 61 anni di matrimonio, auguri dai figli, Luigina, Orietta e Silvano. Auguroni, auguroni di cuore. Abbiamo fatto vedere anche ieri Ottorina e Adriano per il loro anniversario di matrimonio, auguri dalle nipoti Silvia e Luisa, ieri e oggi. E tanti auguri per l'amica di Franca, che si chiama Luisa, che è qui con Franca e Rosanna. Vediamo queste belle foto, auguroni, naturalmente. E ancora auguri a Samuel, che oggi copia sette anni, dai nonni Gianni e Pierina, e dai cuginetto Pietro, dai genitori Manolo e Vanessa. Domani spede la prima candelina dell'Antonello, auguroni dai genitori Alberto, se non sbaglio, e poi vi dicono che il nome è la mamma, gli zii, i cugini tutti. E un attimo solo, ma proprio un secondo al volo, per ricordare che Luisa è festeggiata, scusatemi, anche dal marito Gino. Eccolo qua, lo vediamo, la foto che abbiamo appena visto. Auguroni, auguroni di cuore. Bene. E con questo abbiamo terminato il nostro appuntamento. I genitori, lo volevo ricordare, Adele si chiamano Barbara e Alberto. E vi lascio con questa canzone, grazie al vostro capitano Mattia, buon venerdì sera, ci vediamo domani alle 11, non domani sera, ma domenica in 12, con i due appuntamenti. Viva la musica. Dammi un bacio e poi dimmelo ancora Che mi ami, mi ami davvero Son sicuro, il tuo cuore è sincero Lo leggo negli occhi che in te c'è l'amor Quando parli ti trema la voce E non dici cos'hai dentro al cuore Sai che io voglio sentirtelo dire Che sei più felice se ti stringi a me Dammi un bacio Un altro ancora Com'è bello far l'amore Insieme a te Dammi un bacio Un'altra volta Non c'è nulla più bello al mondo Che far l'amore Nella notte il silenzio ci ammaglia E le stelle ci fanno compagnia Siamo soli seduti sul mondo E le due carezze Mi fanno impazzire Dammi un bacio Un altro ancora Com'è bello far l'amore Insieme a te Dammi un bacio Un'altra volta Non c'è nulla più bello al mondo Che far l'amore Non c'è nulla più bello al mondo Non c'è nulla più bello al mondo Che far l'amore Non c'è nulla più bello al mondo Che far l'amore Non c'è nulla più bello al mondo Che far l'amore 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 Che far l'amore